la seconda linea caracurti il muro che guizzo di bosetti in difesa d'anderoppe il muro di caterina sacchieu il muro di sacchieu a dire no a bonifacio tira giù la claire caterina sacchieu bosetti il muro di caterina sacchieu al centro intanto sacchieu orro al centro per sacchieu tutta la ricerca del parrocchiale tiene alla stragrande con sacchieu al centro calda pure la cipriota grazie a tutti